Bonjour les élèves. Vous aimez cette nouvelle image? Qu'est-ce que c'est? C'est un croissant que je trouve très bon. Alors voilà le plan de notre leçon d'aujourd'hui. Comme je vous ai déjà anticipé pendant notre leçon, nous allons étudier combien de, perché ci serve per fare des achats. Faire des achats è il titolo della lezione in realtà di oggi, con cui ho chiamato anche il video. Faire des achats, fare compere, si potrebbe anche dire faire des courses. Non sono le corse, ma sono le compere. Ci serve assolutamente studiare combien e combien de, che abbiamo già visto in realtà, quindi c'est très facile, il n'y a pas de panique, rien de compliqué. Ok, voilà. Page 36 de votre livre. Combien? Quanto? Combien de? Quanto? Quanti? Quante? Perché abbiamo la differenza tra combien e combien de? Semplicemente perché quando combien è seguito da sostantivo, da nome, quando è seguito subito dopo dal nome, cioè quando chiede proprio una quantità di un determinato oggetto, è seguito appunto da de, la preposizione semplice, o apostrofata se c'è una vocale o una H muta che segue. Quindi se io chiedo semplicemente i quanti siamo oggi, ricordate l'espressione, questo è un ripasso. Nous sommes le combien? Nous sommes le 20 avril. Se io chiedo però quante gomme hai, devo chiedere combien de, perché poi c'è la parola gomme, combien de gomme, per esempio. Allora adesso uso questo che ci fa da lavagna. Quante gomme? Combien de gomme? Cosa notate? Che questo de rimane sempre invariabile, anche se la parola dopo è plurale. Niente di più semplice. Quante arance? Combien? Sarebbe de orange. Errore, orange comincia per vocale e allora apostrofo. Ecco qua. Combien d'orange? Ma se io volessi chiedere quanto, combien, costa, c'è un verbo dopo. Allora basta dire combien e poi il verbo costare, no? Allora costare si dice coûter, verbo del primo gruppo. Allora quanto costa? Costa terza persona, coûter, levo la desinenza NR, metto la E della terza persona. Però ai francesi non basta dire così. Quanto costa? Combien coûte? Che cosa? Ci va sempre il soggetto davanti al verbo. E allora ci mettono un verbo impersonale se il verbo non c'è nella frase. Sa. Sa vuol dire ciò. Quanto costa ciò? Combien ça coûte? Se invece nella frase c'è un soggetto, allora ce lo metto e coniugo il verbo. Se voglio dire quanto costa la farina, allora dico combien coûte la farine. E se il soggetto è plurale, quanto costano le mele? Combien coûte, terza persona plurale, le pommes? Mm? Un altro modo per chiedere quanto costa potrebbe essere col verbo fare, quanto fa, come in italiano. E allora si traduce semplicemente combien fait, fa. Allora, se nella frase non c'è il soggetto, ce lo mettiamo noi. Combien ça fait? Oppure lo mettiamo esplicito. Combien mi verrebbe da dire font les oranges. In realtà non si usa. Con fe si usa soltanto sa. Ora che mi viene in mente. Non direi mai combien font les oranges. Combien ça fait. Quindi col verbo fare è semplice, è sempre solo combien ça fait. Mentre invece col verbo coûter può cambiare, potete mettere il soggetto, esplicitarlo, la farine, les pommes, les oranges, oppure mettere il sa, combien ça coûte. Evidentemente mettete il sa quando è chiaro di quello di cui sto parlando, siete un commerciante, gli indicate un oggetto e gli chiedete combien ça coûte. Ma se il commerciante, non so, dall'altra parte del negozio e voi gli dite ça coûte, non vede quello che state facendo, non vi capisce. Ok, questo fa parte del buon senso. Bene,
Quindi ve lo vedete da soli e mi fate l'esercizio va per la prossima volta, exercice va. Ora andiamo a vedere quali sono le espressioni vere e proprie che ci servono per fare pour faire des achats, per fare acquisti. E le troviamo a page 32 e 33. Quindi prendiamo adesso il libro 32 e 33. Ok, ve lo leggo io. Entriamo dal negoziante. Il negoziante ci chiede, vous désirez? Desidera? Une baguette, s'il vous plaît. Vous voulez autre chose? Oui. Vous avez des croissants? Je regrette, je n'ai pas de croissants. Altro dialogo. Je voudrais des oranges. Voilà, c'est tout. Voilà. Et avec ça, c'est tout. Merci. Se è abbastanza facile da capire, distinguiamo bene. Allora, désiré è il verbo desiderare, quindi voi desiderate. S'il vous plaît, sappiamo che vuol dire per favore. Vous voulez autre chose, per chiedere se volete altro. Si può anche dire e avec ça, e con ciò, nel senso volete altro con questo? Voilà è l'espressione per dire ecco a lei. Il commerciante ci dice ecco a lei, vuoi altro? Voilà, vous voulez autre chose avec ça? Quindi noi per chiedere, per ordinare da un commerciante possiamo dire je voudrais des oranges. Io vorrei, questo è un condizionale di cortesia. Ma possiamo anche usare il verbo avere. Vous avez des oranges? Ah, scusate, des croissants? Quando il commerciante ci dice, mi spiace, guardi, li ho finiti, non ce l'ho più, non ce l'ho. Ci dice, je regrette, vuol dire mi dispiace. Guardate come dice, non ho i croissant, non ho croissant. Je n'ai pas de croissant. Nella frase negativa ci va il de. L'avevamo visto con la famiglia. Ricordate quando dicevamo, hai fratelli o sorelle? Tu as des frères ou des sœurs? E come si risponde? Non ho fratelli e sorelle. Je n'ai pas de frères ou sœurs. Je n'ai pas de. Si mette questo de che si mette nella frase negativa in maniera invariata. Ok, torniamo al nostro libro. Per indicare la quantità. Je voudrais du jambon, s'il vous plaît. Sapete che jambon è prosciutto, usiamo il partitivo del prosciutto, du jambon. Giustamente il commerciante ci chiede, ma quanto ne vuole? Vous en voulez combien? Vous en voulez combien? Quanto ne, questo on vuol dire ne, quanto ne vuole? 10 tranches, 10 fette. Je voudrais des pommes, partitivo plurale, delle mele. Vous en voulez combien? Quante ne vuole? 1 chilo. À la fine, nous devons payer. Et alors, comment demander le prix? L'abbiamo appena visto. Ça fait combien? Ça fait 8 euros. Ripetete, dopo che parlo io, mettete pausa e ripetete. Ça coûte combien? Ça coûte 15 euros 20. 15 euros 20. Quindi 15 euro e 20. Combien coûte ce poulet? Questo pollo? Il coûte 10 euros. Combien coûte ces poulets? Questi polli? Il coûte 20 euros. Ok, facciamo insieme l'esercizio 13, così ci esercitiamo un po'. Allora, nell'esercizio 13, vous allez écouter Lucas qui fait ses courses. Abbiamo detto faire des courses, faire des achats, fare acquisti. Écoute, observe les images e coche les produits achetés. Lui esce a fare compere, va in 3 o 4, non mi ricordo, negozi. Che cosa compra? Qu'est-ce qu'il achète? Allora, barriamo quello che sentiamo. Sentiremo proprio i dialoghi dal commerciante. Unité 5, leçon B, exercice 16. 13 sarebbe in realtà.
Bonjour monsieur, Bonjour, vous désirez? 1 kilo d'oranges, s'il vous plaît. Qu'est-ce qu'il veut? Il voudrait 1 kilo d'orange. Le- Numéro 3. Voilà. Et avec ça? 2 kilos de pommes. Qu'est-ce qu'il désire? Il désire 2 kilos de pommes. Numéro 6. Et encore? C'est tout? Oui, merci. Cosa gli ha chiesto? C'est tout, hein? C'est tout? Oui, merci. L'avevamo visto qua, questo c'est tout. C'est tout? Oui, merci, c'est tout. Ancora. Cosa quello di prima? Ecco. Bonjour madame, je voudrais de l'aspirine, s'il vous plaît. Voilà, c'est tout? Oui, merci. Alors, qu'est-ce qu'il veut? Il veut de l'aspirine. Numéro 1. Il est chez la pharmacienne. Bonjour madame, vous avez de la farine et des œufs? Bien sûr. Voilà, Vous avez de la farine, numéro 2, et des œufs. Des œufs, delle uova, des œufs. Numéro 4. Lei risponde bien sûr, vuol dire certo, bien sûr. voilà. Voilà. Mm? Ok, andiamo a vedere. E voilà donc ce qu'il a acheté. Non era difficile, vero? Ok, l'ultima cosa che volevo farvi vedere, c'était à page 30, les petits commerçants, i negozietti, sarebbe i negozi di quartiere. Vedete qui in sotto abbiamo le supermarché che racchiude un po' tutto, dove troviamo les rayons, fruits et légumes, par exemple, le rayon fromage, qu'est-ce que c'est le rayon? Si chiama il reparto, no? Lo chiameremo noi nei nostri supermercati, le rayon. Et à la fin, nous trouvons le caissier ou la caissière. Ma dans les petits commerces, chez les petits commerçants, nous trouvons toute une variété de différentes personnes. Et là, vous avez le petit commerce, les magasins. Quindi qui i negozi corrispondenti e qui trovate le persone che lavorano in questi negozi. Vedete? Le boulanger, la boulangère. Dove lavorerà le boulanger ou la boulangère? Dans la boulangerie, la panetteria. Notate bene maschile e femminile, E, boulanger, R, boulangère. Le pâtissier et la pâtissière. Où il travaille, le pâtissier ou la pâtissière, il travaille à la pâtisserie. Vedete pâtisserie che sull'A c'è l'accento circonflesso, anche su pâtissier e pâtissière. Vi ricordate quello che vi ho detto? Spesso quando c'è il circonflesso è perché in italiano c'è la S. E infatti pasticcere, pasticceria. Le boucher et la bouchère, ils travaillent à la boucherie, macelleria. Le poissonnier et la poissonnière, ils travaillent à la poissonnerie, pescivendolo, pescheria. Le fleuriste, la fleuriste, ecco qua rimane invariato maschile o femminile, cambia solo l'articolo, finisce in ist, non ha nessuna regola particolare. Fioraio, fioraia, il travaille au magasin de fleurs. Le marchand ou la marchande de fruits et légumes, il fruttivendolo o la fruttivendola qui travaille dans le magasin de fruits et légumes. Le magasin de fruits et légumes, di frutta e verdura. Ricordate, légumes e la verdura, non sono i legumi. Le pharmacien, la pharmacienne, il travaille dans la pharmacie. Le libraire o la libraire, il travaille dans une librairie. Cosa dovete fare per casa con tutte queste belle parole nuove? Per studiarle ho pensato cosa di meglio che non disegnare. Allora, faccio vedere le plan de l'activité. Allora, dicevamo,
per casa, quindi cosa vi chiedo di fare? Di fare un bel disegno del negozio, di un magasin, per esempio la boulangerie. Io non ho fatto il disegno, l'ho preso da internet perché così è più facile per farvelo vedere. Vous allez dessiner ceux qui travaillent dans le magasin, donc le boulanger e la boulangère. Quindi prendete il negozio, lo disegnate e sotto ci disegnate le boulanger e la boulangère. Poi prendete un altro negozio, per esempio, non so, la boucherie, la macelleria, qua ci disegnate le boucher e la bouchère e lo scrivete proprio, le boucher, la bouchère. E questo lo fate per tutti i negozi. Bene, quindi riassumendo, cosa c'è da fare per casa? Vi dovete studiare combien e combien de. Dovete studiare le espressioni che abbiamo visto per quando si va da un negoziante, quindi per chiedere qualcosa, indicare la quantità, domandare il prezzo e studiare questo lessico facendo gli esercizi. Page 36, numero 20, page 143, numero 11, page 144, numero 13, 14 e 15, più ovviamente i disegni. Ok? Di questo come quelli che vi ho fatto vedere qua sotto. Bene, spero sia tutto chiaro. Je vous embrasse. Merci d'avoir suivi cette leçon. Questo nuovo merci, spero vi piaccia. Et au revoir les élèves.